Se stasera sono qui, è perché ti voglio bene, è perché ti voglio bene, perché sono innamorato Il tè, ragazzi buonasera, buona cena, stasera è rianata una pizza tipica siciliana, come diciamo la facciamo dalle nostre parti A Trapani ci mettono l'aglio, a Mazzara ci mettiamo la cipolla, ognuno ha i suoi gusti, origano, formaggio di pecore, origano Questo cos'è? Questo è un vino rosso, dei colli piacentini, diciamo, un gutturnio, si, metti, metti, non ti preoccupare, tutto d'un piatto, va buono, va bene così Ah, quindi allora tutto lo faiato? Perfetto, questo è un rosso smeraldino, che lo bevo in un sorsino, vi auguro una buona cena a tutti voi E noi adesso andiamo a cingere, a fare la prova dell'assaggio, ci ho messo anche il panno ingrattato di sopra Roba prelibata, roba ricata che la mamma ti basta, com'è com'è E' caldissima, ho perso un po' di tempo Spettacolo ragazzi Con le sarduzze, sarde sott'olio, cose di lusso, buona cena Una, due, tre Me lo bevo già Alla salute di tutti voi E alla prossima Ciao a tutti Ciao Ciao Grazie.